Per me la pesca è uno sport che mi dà molta tranquillità e pace. La collego con il motocross perché il sabato, prima delle gare, mi piace passare molto tempo con la mia cara alla pesca vicino a un lago o a dell'acqua. Mi dà serenità, mi svuota la testa. Pescando mi carico per la domenica, che è il giorno di gara, che è un giorno pieno di adrenalina. Un particolare che trovo molto interessante che unisce la pesca e il motocross, che un esempio è quando vediamo un pesce dobbiamo sfruttare quell'opportunità per non farcelo scappare e quindi abbiamo un lancio, ci deve essere tutta la precisione per evitare di farlo scappare. Nella mia vita è un po' tutto è una sfida, qualunque cosa che faccio è una sfida, per me devo farlo preciso, tutto bene e mi piace essere in competizione. Oggi sono qui a Como per fare una breve sessione di pesca spinning. Non sarà facile, dato le condizioni del meteo, perché c'è un sole molto alto e anche per le persone che ci sono, molti turisti, proverò a prendere qualche pesce. Si può? Facciamo due lanci. Della pesca non posso più farne a meno perché mi libera, mi svuota la testa e mi riesco a concentrare per il giorno successivo, che è il giorno di gara. Ora che è arrivata la sera, è arrivato il momento migliore per pescare perca e ora vado a provare il mio migliore spot. Un po'. Sì, Fede. Sì! Oh, Fede, sei il migliore. Bravo, Fede, sei il migliore. Ce l'ho fatta, ragazzi, fine della giornata. Ho catturato il re di questo lago. Grazie bella. Bravo, Fede. Grazie, Dani. Un bellissimo perca, però la prossima volta mi porto un guadino più lungo. Stavo cadendo in acqua, eh? Sì.